Grazie Vieni con la bomba, vieni Colpito, c'è un po' colpito La bomba è stata usata? Voi due pensate alla bomba e alla chiave Mi servo qua? Serve la bomba? Vieni su, vieni su Dobbiamo mettere in sicurezza Vieni qua Via Via allontanarsi Viene Ok, prego Ok Un altro tango Io vado qui Io vado qui Scarico, scarico Eh, non preso No, non preso C'è Sera, ci a dire qualcosa? Sono morto da anche Ti c'è a vivo? Si, si, Sera, dai di corsa ragazzi E' più strada di corsa Pego! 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 Si vede? Pego! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.